Buonasera a tutti e benvenuti all'ultimo appuntamento che fa parte di questa mostra dedicata a Lucio 48. Anche questi appuntamenti sono dedicati a Lucio 48. Finiamo alla grande dopo 5 incontri più discorsivi con uno spettacolo breve, ma uno spettacolo. Noi lo chiamiamo recital box, addirittura, per rendere l'idea di un recital però più breve, insomma. Questo recital è tratto da uno spettacolo di Roberto Roversi che si chiama Unter der Linden. È un testo del 66, ma un testo che in qualche maniera è stato riecheggiato nei romanzi nel cinema 30-40 anni dopo, nel senso che era un romanzo che prefigurava il ritorno del Führer, di Adolf Hitler, sulla terra dopo essere morto. E si parlava di questo nel 66. Dopo è stato fatto un romanzo che si intitola È ritornato, e anche un film. C'è stato un film italiano che invece è stato dedicato alla figura di Mussolini, ma che tornava nell'Italia moderna. Questo per dire che nonostante la grande guerra, la guerra di liberazione in Italia, ad esempio, ci abbia liberato, Fabio, da questo incubo che è stato il nazismo, però per molti intellettuali bisogna sempre stare attenti che il nazismo può ritornare anche sotto forme diverse, ma può tornare come una realtà terribile e magari più subdola, perché meno magari mascherata all'interno dei meccanismi della democrazia degli stati occidentali, ma comunque non meno cattivo come nazismo. Roversi ha pensato a questo. E oggi noi abbiamo sul palco 3 artisti che sono Chicchi Orsi, che recita e canta, Piercarlo D'Amato, che suona la chitarra e canta, e Franz Di Maso, che recita ma è anche drammaturgo e regista di questo spettacolo. Questo è uno spettacolo che è stato costruito unendo la poetica di Roversi con la poetica di Lucio 48, per cui avrete il piacere di ascoltare alcune delle canzoni di Lucio 48 che più sono vicine alle tematiche di Roversi, cioè del ritorno del Führer, perché questa è una specie di ossessione che alcuni artisti hanno avuto, tra cui Roversi e 48, ma io citerei secondo me anche Roger Waters, no? Perché su Animals è un album di Pink che è ispirato alla fattoria degli animali e parla proprio di questo, insomma. Quindi credo che la sensibilità di alcuni di questi artisti ci dice che la democrazia si conquista giorno per giorno e non si dà mai per scontata e va difesa in tutti i modi, la democrazia e la libertà. Perché uno degli strumenti ovviamente principali di chi vuole la democrazia è eliminare la libertà. Quindi io vi ringrazio per essere venuti qui. Vi ricordo che domani al centro Candiani ci sarà Targa 48, che è l'avvenimento culminante per ricordare Lucio 48, questo grandissimo artista mestrino, e alle 20:30 inizierà questo spettacolo in cui ci saranno 8 artisti, ognuno dei quali canterà una canzone originale e una canzone di Lucio 48, quindi avremo modo anche di risentire dal vivo la musica di Lucio attraverso le voci di questi artisti. E ci sarà anche, spero, il saluto di un familiare di Lucio, quindi sarà anche una cosa particolarmente emozionante, ci saranno altri ospiti, sorprese, insomma sarà una bella serata dedicata a Lucio. Quindi io vi ringrazio per essere venuti qua questa sera, vi invito a venire anche domani e grazie a tutti e diamo spazio ai nostri artisti. Stanotte sarà una bella notte, vi farò vedere una cosa nuova, l'ultima novità, l'ultima moda. Un uomo con le sue macchine ci farà
film sul muro ci farà vedere il futuro. Deutsche Bank, Banco San Paolo, monte di pietà, e l'erba crescerà, si moltiplicherà. Ordineranno ad Adolf di tornare, lui sì, lui tornerà. Gli ordineranno di vincere e lui vincerà. E l'occhio non vedrà, l'orecchio non sentirà, la bocca non parlerà, non parlerà. E l'occhio non vedrà, l'orecchio non sentirà, la bocca non parlerà e non parlerà. Gli ordineranno di vincere e lui vincerà. Ordineranno le tempeste di arrivare, loro sì, avanti, avanti, avanti marci. Alla notte di restare e lei resterà. E l'occhio non vedrà, l'orecchio non sentirà, la bocca non parlerà, non parlerà. L'occhio non vedrà, l'orecchio non sentirà, la bocca non parlerà e non parlerà. No. Ma quale ozio forzato? Ma quale ozio forzato? Su, in fondo che cos'è cambiato? Ci aspettavano tutti. Che cos'è cambiato? Lo dica lei. Niente è cambiato. Ci aspettano chi è in alto resta in alto e tutto il resto. Esatto. Per prima cosa andrò al cinema. Dopodiché andrò a bermi fiumi di birra e ubriaca fradicia sopra i tavoli ballerò davanti a tutti. Per prima cosa bisogna prendere il sole. Scientificamente va di bene. Aria buona, aria pulita. Prima di tutto, via questi baffi. E poi... voilà. Un vestito elegante finalmente. Dobbiamo soddisfare certe aspettative, soddisfare the people. Intanto lei avrebbe potuto... Aspetta, stavo dimenticando una delle cose più importanti.
le cose più importanti, Sono se no non si ragiona, se no non si ragiona. Prost! Ogni cosa è rifatta ormai, anche qui dentro, sai? Ci cresceva l'erba all'epoca, era tutto distrutto. Secondo lei la gente che faceva? Serviva il paese alla guerra, anche prima e dopo l'hanno servito. Ma che è servito? Ma che è servito è servito? Nessuno serviva il paese, tutti merciavano e ammassavano. Anche voi, ditelo. Era un piacere fucilarvi, ma ormai è acqua passata. Ormai dobbiamo soddisfare nuove richieste, c'è del nuovo da fare. Ne sentono tutti il bisogno, vero? È vero. Sì. Aspettate e vedrete. Aspettiamo e vediamo. Dunque, questi incarichi. Ho fatto il possibile, ma non è stato semplice, ascolti bene. Ecco le due possibilità in questo momento. A Helsinki per una grande fabbrica di birra, oppure ad Amburgo per una grande ditta che scatola e esporta pesce. Non ho trovato altro, credetemi. Cosa chiedono per Amburgo? Non c'è limite d'età, punto primo. Lo stipendio è alto e piena autonomia direzionale. Test? Esatto, e anche altre cose. E se crede potremmo corrompere la commissione oppure impadronirsi della fabbrica in un altro modo. Dopo, cara. Adesso mi propongo di sciogliere questi stupidi indovinelli. Sciogli lingua cretini, d'altra parte per uno come me ci vuole ben altro. Ma per un momento mi propongo di stare alle regole, per un momento. Tranquillamente, lasciatemi fare. Mi dia i test. Guardi, questo... Allora, vediamo un po'. L'analogia delle risposte è evidente, seppure sollecitate in diverse condizioni di tensione motrice. Risulta una solida freddezza, padronanza di sé, decisione nelle convinzioni. Lei è stato un soldato e poi in che reparto? Su quale... Soldato semplice! Su quale fronte? Poi- Guarda. Caporale, ferito e decorato Bene. durante la prima guerra mondiale e quindi morto per la Germania. Ha spirito, signor Adolfo? È una bella baldanza? Sposato? No, naturalmente. Non sono sposato, diciamo che mi piace spazieggiare. Sì, non rendo conto del mio sesso ai rompipalle. Vado a letto con chi mi pare. Ecco appunto. È una piccola contrarietà che dovremmo ovviare, perché sa, oggigiorno, proprio nel mondo nel quale stiamo vivendo io e lei, il fatto che lei sia sposato, che abbia una moglie, ha un allure di un certo tipo, soprattutto in certi ambienti. Ma io c'ho Borman. C'ho Borman, guardi, Borman alle volte ha un carattere così femminile che incanta le signore. Conosce i fiori, è appassionato di erboristeria, sa conversare molto bene con le signore. Sì, ecco, questa è una soluzione convincente, direi proprio di sì. Meglio uno pieno di risorse. E questo è niente, aspettate e vedrete. E lo ripeto, lei è pieno di risorse, imprevedibile e ardito. Dalla scheda psicoattitudinale, cioè da questa, emerge che con giusta misura lei è razzista e odia i colorati. È ateo e odia in egual misura cattolici e comunisti. Ritiene una terza guerra mondiale come pulizia del mondo e trionfo definitivo del popolo. Tornando alla nostra fabbrica, che mi sembra la cosa migliore, anche perché è quella che insomma potrebbe rendere di più, con quali mezzi crede di incrementare le vendite, in che misura e soprattutto in quanto tempo? Metteremo una stazione trasmittente nel mare del nord a 5 piedi sotto il mare di Amburgo. Notte e giorno suoneremo musica di Wagner. Wagner è un grande. Se Wagner riesce a lanciare i fulmini nel ghiaccio, può radunare anche dei poveri pesci, convincendoli e seducendoli con la sua forza.
Utilizzando questi suoni si condurranno i pesci per passaggi obbligati dentro grandi cisterne e dalle cisterne direttamente alle camere a gas. Il gas è la maniera migliore per cucinare il pesce. Niente più pesce sbrindellato o dilaniato. Utilizzeremo il gas e non più le mani dell'uomo o le macchine, non più uccisi e squartati, addormentati nel sonno. Il pesce così avrà un'aria rosata, rimarrebbe intatto, l'aria rosata di chi riposa. Poi già nelle strade mi vedo grandi cartelloni pubblicitari, tipo dal mare del nord alla vostra tavola. Oppure, meglio ancora, con l'immagine della triglia nel vassoio. Vi aspetto sognando. Oppure, meglio ancora, uccisa con dolcezza, vi aspetto con ebbrezza. Oddio, che figata! Molto bene, molto bene. Ma per questo c'è l'ufficio pubblicità che spiegherà il tutto, no? Ora una domanda puramente speculativa che mi se l'aspetta, no? Si dia il caso che la Danimarca per eccedenza di produzione in casa propria si disponga a esportare invece che a importare il proprio prodotto a quei prezzi. Che faremo? Che fa? Oh, è semplice. Rinculo sui vecchi accordi e si bombarda la capitale. Poi, se non basta, visto che è vicino, occupiamo anche il castello di Elsinore. E allora ora poniamo un'eventualità praticamente impossibile, scarsezza di aringhe nel mare del nord. Che fare? Semplicissimo. Pesca per esplosione. Bombardamento a tappeto della superficie marina. In questo caso, dato che il pesce uscirà completamente sbrindellato, sarà necessaria una campagna preventiva di pubblicità. Io già mi immagino grandi cartelli del tipo: vi risparmiamo anche di masticare, vi evitiamo le lische. Fantastico! E devo dire che mi ha fatto venire un certo languorine. Festeggiamo quindi il suo incontro, anzi il suo incarico di amministratore delegato con un buon piatto di stinco di maiale rigorosamente tedesco. Prost! Prost! Hitler poteva essere forse anche un santo, o insomma, fondamentalmente un buono. E un giorno era giovane, forse ancora un bambino, nel bar, una piccola cameriera che poi gli dissero ebrea, portò un bicchiere al tavolo e la cameriera, uniti alla luce che entrava dal grande finestrone, girando stranamente e fastidiosamente nel suo occhio.
Chiamiamo degli italiani, tanto loro sono abituati alla puzza dei loro tonni. Ma mi raccomando, la prego di provvedere in questo senso, ma senza i soliti mandolini e chitarre. Mia cara, la questione sociale è sterco. Occorre senso della nazionalità. La dottrina ebraica del marxismo ripudia il principio aristocratico della natura e messe nella massa del numero e il suo peso morto al centro del potere. Ma è compito nostro portare il nostro popolo sul solco dell'alacre lavoro dell'aratro tedesco, al quale la spada deve dare terreno. L'aratro von Deutschland. Che affonda nel mare Che va da sponda e che si lascia accarezzare. Che cosa c'è? Un anarchico italiota è stato arrestato. Fanno fucilare? Ma certo. Alla mamma? Ma già, ma mi ricordo che ha la mamma vecchia vecchia. Ed è giovane, sì. Prendeva aria, girava in qua e là, canticchiando sole mio, soltanto. No! Nella fabbrica cantare è proibito! È sabotaggio, ma sai? Il canto, il canto è batteriologicamente corrotto. Perché? Il canto incrina la carne del pesce, decomponendone le interne latebre, edulcorando la dolcezza delle fibre, impregnando la carne di fondo e predisponendola a odiosa puzza. Ripeto, il canto è batteriologicamente corrotto. Adolfino, scusa la mia ignoranza. In quest'epoca di grandi idee e vasti progetti, chi canta crepa. Il corpo umano con la sua ignoranza è puramente tollerato. I sentimenti umani non entrano nel bilancio. Rispetto alla macchina, il corpo umano è invecchiato, inflaccidito. Come sopportare tutto questo? Quale soluzione? Se non una pulizia della razza. Ed è per questo che abbiamo provveduto a distribuire carne di pesce guasto. Così i più deboli di stomaco e di forza schiattano. Muoiono perché sono guasti, inutili. E così ce ne liberiamo definitivamente. Magnifico e, posso dire, profondamente umano. Profondamente ariano. Il nostro popolo, una volta ripulito dall'etare, è destinato a un grande futuro. Errori di calcolo in precedenza commessi non verranno ripetuti. Voglio che sia immediatamente pubblicato un'intervista che il titolo sia Pensieri di un saggio nel corso del proprio tempo. Vado. Il mio foglio. Ecco qui. Il mio foglio. Grazie, commissario. Guarda un po', ecco sì, questa sì che è una richiesta interessante. Ma in Fiorellino, un azionista della fabbrica di Aring e anche proprietario di un giornale che fa parte della multinazionale più importante d'Europa. La proprietà richiede un profilo umano che corrisponda esattamente al tuo livello, che possa politicamente assestarsi come un'aquila, ecco sì, insomma si cerca un capo di governo autorevole, capace di trascinare le folle, un abile amministratore, un sagace narratore di storielle, cortese, umano, casalingo, che sappia intenerire le zitelle e dar colpi di maglia sulla crapa dei veterani, che faccia ribollire il sangue del popolo e solo della tromba della battaglia, insomma un grande attore di lingua tedesca, se accetti. Ovviamente, accetto subito.
Signori e signore, vi ringrazio di essere qui, ringrazio tutti, le gentili signore e i cortesi signori presenti. Una fiera di eleganza e uno sperpero inutile di denaro per il gran ballo delle aringhe. Che posso dirvi? Divertitevi e ricordatevi che la carne piuttosto saporita del pesce che noi scatoliamo toglie le rughe vecchie, evita quelle nuove e toglie l'adipe depurandolo, rendendo tutti agili e giovani. Il discorso vale per tutti. Per fortuna hai delle belle gambe. E io sto diventando di nuovo importante. Bene, finalmente tutto è ordinato e tranquillo. Tutto è composto. Lasciatevi convincere. Perché restare sbaccati in una sera come questa? Magari qualcuno di voi ha già sonno e comincia ad abbioccarsi. Un tempo come questo non richiede l'ozio dei sentimenti. Se qualcuno di voi è un medico, corra al proprio ospedale. Se qualcuno di voi è un avvocato, corra a preparare il proprio processo. Se qualcuna di voi è una donna, corra nel letto del proprio uomo prima che sia occupato da un'altra. Noi restiamo qua con le nostre aringhe, ma per poco. Vicende prevedibili mi riporteranno in cima. Vi ordino di tremare. Libererò gli spiriti del male. Un solo terrore avvolgerà il mondo e griderà in una sola lingua, il tedesco. Ci comporteremo con voi come con le sardine. Inscatolare l'uomo, massacrarlo, ridurlo a una bella pasta bianca morbida. Ingrasseremo le aringhe per il mercato straniero e io stringerò nelle mie mani il lucido marco tedesco. È il mio destino. A voi spetta soltanto di obbedire. Siete la spazzatura della storia. Bisogna considerare il nostro lavoro come un dovere verso la nazione, mia cara. Non bisogna mai essere timidi, incerti. Mai. Bisogna osare sempre. Loro avranno pane per i loro denti, marmaglia anarchica e feccia comunista. Allora parti? Io parto e tu parti. Verrai con me. Ho posta da sbrigare, un letto da scaldare e nuove stanze da abitare. Tu accenderai il fuoco. Il mio ordine è un ordine, segretaria e amante. Adolfo. Fermo. Ah, hai voluto sorprendermi, eh? Brava. Non ti credevo così astuta. Non basta. Dammi un attimo di tregua. Non basta. Saprò come ricompensarti. Non basta? Ma pensavate che avrei lasciato la pistola a casa? Mi bruciano le budella, eh? Crampi allo stomaco? E la paura? Ben vista. Vi ho fregati. Come sempre. Lo sapevo. Guardate, sorpresi, rincoglioniti lì come poveri stracci. Vi ho tutti in mano, tutti insieme. Una povera vecchia carne, una massa di povera vecchia carne. Ebbene, la storia ricomincia. A calci nel sedere vi rispedisco a onorare e rispettare la patria. C'è un morto di fronte a voi? Seppellitelo. C'è un vivo di fronte a voi. Applauditelo, onoratelo. Ma tutti insieme mi fate profondamente schifo. Sempre i soliti mi par di vedere. Allerta! Non sentite il suono di nuove trombe? Finalmente la storia
la vecchia storia ricomincia! Della mia vita, e se questa fosse l'ultima notte in Italia, notte da passare con te al prezzo della mia vita. Ma se questo fosse l'ultimo sole che passa, l'ultimo treno che ci prende davvero, balla amore, balla come sai, balla amore, non fermarti. Vorrei vederti danzare come le zingare nel deserto, vorrei vederti danzare sul tetto del mondo. Le bimbe ballano quando nasce un bambino, che faranno adesso davanti a questo vecchio che muore, ma gli animali del deserto, le tigri del Bengala tornano piano anche se questa è l'ultima notte del mondo. e balla amore, e balla come sai, si balla amore, non fermarti. Vorrei vederti danzare come le zingare, vorrei vederti danzare sul tetto del mondo. E se questa fosse l'ultima, e se questa fosse l'ultima, e se questa fosse l'ultima nuvola sui cieli d'Italia, e se tu fossi l'ultimo ragazzo della mia vita. Grazie, anche con un po' di emozione, sono guardati. Franz Di Maggio. Del Carlo D'Amato. E Lucio 48. Grazie a tutti di essere venuti. Grazie di essere stati con noi. Ci vediamo domani. Grazie, questa è mia.